eterno. Tra un fiore colto e l'altro donato, l'inesprimibile nulla. Noia. Anche questa notte passerà, questa solitudine in giro, titubante ombra dei fili tranviari sull'umido asfalto. Guardo le teste dei brumisti, nel mezzo del sonno, tentennare. Tappeto. Ogni colore si spande e si adagia negli altri colori per essere più solo se lo guardi. Nasce, forse. C'è la nebbia che ci cancella. Nasce forse un fiume quassù. Ascolto il canto delle sirene dal lago dov'era la città. Agonia. Morire come le allodole assetate sul miraggio, o come la quaglia passato il mare nei primi cespugli, perché di volare non ha più voglia. Ma non vivere di lamento, come un cardellino accecato. Ricordo d'Africa. Il sole rapisce la città, non si vede più, neanche le tombe resistono molto. Casa mia. Sorpresa, dopo tanto, di un amore. Credevo di averlo sparpagliato per il mondo. Notte di maggio. Il cielo pone in capo ai minareti ghirlande di lumini.
galleria. Un occhio di stelle ci spia da quello stagno e filtra la sua benedizione ghiacciata su quest'acquario di sonnambula noia. Chiaroscuro. Anche le tombe sono scomparse. Spazio nero infinito calato in questo balcone al cimitero. Mi è venuto a trovare il mio compagno arabo che si è ucciso l'altra sera. Rifà giorno. Tornano le tombe, appiattate nel verde tetro delle ultime oscurità, nel verde torbido del primo chiaro. Veglia, un'intera nottata buttato vicino a un compagno massacrato con la sua bocca digrignata volta al plenilunio, con la congestione delle sue mani penetrata nel mio silenzio. Ho scritto lettere piene d'amore, non sono mai stato tanto attaccato alla vita.